E' grazie alle leggende che viviamo la storia, attraverso la loro gloria, le passioni ci avvicinano e quando una leggenda è un grande uomo che declama, canta, grida al mondo i nostri colori, avrà i nostri cuori per sempre. La C. Milan desidera oggi stringersi attorno alla famiglia Bryan, con profonda commozione nel ricordo di Kobe, di sua figlia Gianna Maria e desidera esprimere alla propria vicinanza anche le famiglie di Ara, John, Kerry, Alissa, Cristina, Peyton e Sara. La C. Milan ricorda oggi un grandissimo campione, tifoso rossonero, uno sportivo esemplare, un professionista dall'etica integerrima, un marito, un padre, un uomo. La tua memoria rimarrà sempre viva nei nostri cuori, i tuoi insegnamenti ispireranno ancora altre generazioni. Per sempre, legends never die. Sempre, Kobe.